Ritorna la tua voce fresca e bella Oh, ritorna la tua voce fresca e bella Fuoco, straditare, cantiere, frana, cave, ingegno, panico, accettamento, schiacciare, entrare, uscire, correre Sacre, vite razzi, cuori, ghiottoderie, violette, forchette, martere, trinciare, puzzare, ballare, saltare, rabbia, cadi, esplosione Primo piatto, sgraspel a doppio effetto con punta penetrante Secondo piatto di schecce di granata, 305, aspessiante Le pene capitali verranno eseguite alla presenza di adeguate rappresentanze dei corpi Fuoco evitare gli attrici, si sente il cannone che spara Per conquistare la trincea, la storia si va L'uscultare che bella guerra, vengne bene, dorme in terra, anche la botte del cannone Mi buco, è finita il battaglione Addio casa, mobili cari ed utili ad un tempo Tutto abbiamo lasciato e forse per sempre D.D.A. nato in Germania, anni 23, soldato nel settimo albini, condannato alla pena di morte col mezzo della fucilazione nel petto per automutilazione Sentenza eseguita il 20 settembre 1915 Da quel dia la morte è crude Fianco mio l'amor mi rapì A pensare che ero tanto fede Trovo pace nei notte, nei dì La rottura, la resistenza e il rifiuto non trovano spesso altre strade che la foglia E la gente che si scanna per un matto che comanda Che si scanna e che si ammazza a vantaggio della razza A vantaggio di una fede ed un Dio che non sede Ma che serve da rimparo An sovrano macellaro Che quel po' d'assassini Che ci strantina da te Che ci strantina da te